c'era una non possibilità anche per l'amministrazione dal di fuori, anche con una foto di Google, di usare questo medio per fare come si usa d'abitudine per fare le diverse mappe di controllo che usiamo sul territorio. E quindi a un certo punto qui è diverso dell'unico processo di autocostruzione, perché c'è come se c'era una volontà di essere dimenticato. E qui c'è una parola che ci avevo ripreso che Françoise Vergès, che è postcoloniale, proprio autore importante nel postcolonial studies, ha scritto sul caso dell'Oceano Indiano dell'isola delle Riunioni, e lo dico prima in francese e dopo faccio la prova di tradurlo. Car être oublié, ne pas compter, n'est-ce pas le lot de tant de peuples, de groupes? Et ne faut-il pas se demander, oublié par qui? Pourquoi? Compter pour chi? Pourquoi? E quindi essere dimenticato, non contare, forse è il lotto, il divenire di tanti popoli, di gruppi umani, ma la vera domanda sarebbe piuttosto dimenticati perché, per chi, e contare, essere valutati, valorizzati, per chi, perché. E penso che se vogliamo essere un po' accanto è una domanda che mi sembra proprio fondamentale anche nello sguardo che abbiamo sul territorio. Vi siete, appunto, ci sono degli esempi in cui voi avete provato a applicare questi concetti, nel senso che io appunto volevo capire anche meglio fino a che punto l'elemento vegetale è una metafora, appunto è un elemento metaforico, o quanto veramente diventa una possibile fenomenologia per processi di costruzione alternativa, per questi processi di marronizzazione, e quindi, cioè, in un contesto che non è tropicale, dove io la vegetazione non ce l'ho, appunto è vero che mi vengono queste domande, ma cosa posso sostituire, no, alla condizione tropicale? Forse posso parlare un po' per rispondere a questo, di un lavoro che sto facendo dall'anno scorso con studenti di architettura, perché abbiamo lavorato su queste questioni. E la domanda era di come intervenire per un architetto nello spazio urbano, trovando un'alternativa al disegno formale della città. E dunque come creare momenti forse effemeri nella città, dove si poteva sviluppare altri modi di appropriarsi spazi nella città.
Sì, perché per noi per esempio tutto l'impiego modernista del verde all'interno dei processi di urbanizzazione non era altro che una proposta diciamo così mistificata di una governamentalità ancora più forte, quindi di un controllo diciamo sulla città in cui si metteva un pezzo di come dire, anche basta uscire fuori di questa porta e comunque troviamo la stessa conformazione, usi no, del verde all'interno dello spazio urbano. No, penso che già la cosa più forte e sulla quale noi pensiamo che è molto importante ora lavorare è questa deprogrammazione dello spazio, che è proprio è fondamentale E dunque la posizione che abbiamo preso era non di lavorare più su un disegno, ma di lavorare su processi nella città, che si possono sviluppare nella città in certi punti. Processi comportamentali, sì, comportamentali e anche processi di produzione anche. L'anno scorso ci siamo interessati a questi terreni che sono dove gli edifici sono distrutti per costruire dopo nuove operazioni enormi. E molto spesso questi terreni rimangono vuoti per tanti anni prima che si costruisce infine questa operazione. E abbiamo lavorato sulla possibilità di utilizzare questi spazi invece di rimanere spazi vuoti dietro un recinto con la vegetazione che va così e che non serve a nessuno. Abbiamo chiesto come possiamo intervenire in questi spazi e che divengono un spazio utilizzato dalla gente della zona. E quello che era interessante è che abbiamo per forza non faceva senso lavorare su un disegno per questi spazi, perché sennò diviene un spazio pubblico come tutti gli altri e come non è il suo futuro non faceva senso. E allora abbiamo cominciato a lavorare su processi che vanno a cambiare il posto per un momento più o meno lungo e che fa creare possibilità di uso nel questo spazio. E, per esempio ci sono studenti che hanno lavorato sulla possibilità di utilizzare questi spazi per pepiniere, sono questi posti dove si fa crescere le piante per venderle vivari, sì. Come vivari per come vivai per le operazioni che vanno a venire dopo. Dunque invece di far venire le piante da non so da che parte dell'Europa, facciamo crescere le piante qui in questi terreni vuoti e poi servono direttamente nell'economia dell'operazione, ma in questo momento diviene anche un posto dove la gente della zona possono fare la passeggiata, riposarsi. Dunque c'è un intervento che fra l'economia e che fa nascere anche nuovi usi dello spazio. Posso chiedere? No, una cosa molto ingenua, ma questo genere di operazioni poi sul lungo periodo non aumentano poi il valore degli spazi per cui poi il proprietario, le istituzioni che li sottraggono e li destinano a ben altre cose rispetto al processo in cui erano nati? Perché come?
questi spazi Sempre così rivitalizzati Mm. aumentano di valore nel momento in cui vengono riempiti di contenuti, nel momento in cui c'è un giro, nel momento in cui creano un tessuto economico anche di rigenerazione urbana tutto intorno, no? Quindi aumentano di valore in qualche Nel modo. momento in Poi a cui il Milano percepito succede cambia, così. banalmente. Ma a Milano succede così, no? Spesso, per cui No, perché questi terreni sono già comprati dal gruppo che va a costruire dopo le operazioni. In questo senso è piuttosto usato come un tase Sì. della definizione di Akimbe, di usarlo proprio a tempo Sì. breve. Io invece volevo provare a capire con voi se ho capito il vostro progetto alla riunione, cercare di capire questa cosa. Allora, mi sembra di capire che voi abbiate individuato, come dire, un quartiere periferico di questa città, in cui avete riconosciuto, come dire, che abitava una popolazione cosmopolita, varia, difficile da mappare e da controllare, perché, come dire, avevano organizzato l'insediamento in modo informale e quindi anche con una geometria, come dire, non formalizzata, e tutto si sviluppava su un tessuto connettivo, lo chiamerei io, su un tessuto di vegetazione, giusto? Che mette in relazione i costruiti, giusto? Sì. Ok. Fino agli anni 50, fino agli anni 70 c'erano più di 100, anche 200 Di queste tipologie di queste tipologie dappertutto. Ok, Ma la dopo prima sono domanda che stati vorrei farvi è tagliati. se questo tessuto connettivo che sta tra una casa e l'altra, che mi sembra che voi riconosciate, come dire, come opportunità per sottrarsi a delle logiche di potere, è giusto? Vorrei capire se è utilizzato dagli abitanti in modo condiviso piuttosto che in modo privato. Vorrei chiedervi questa cosa, cioè se la vegetazione che sta tra una casa e l'altra come viene utilizzata. Ci sono Diversi livelli. tutti e due perché vivono in piccola, c'è una piccola comunità di famiglia, ma anche con le altre, Ok. e quindi non è un modo di vivere unifamiliare.